Signori, comincia la prova! L'affanno, io ti colgo, ma tutto male, lo sguardo al cielo, marò, pigliate, la crisi, la sofferenza tua, il sospiro. La morta! Ne, ma che è lo pazzo che stia tenendo? Eccolo là! Mi sposai per essere una donna, Ne, quando mi accorsi del tradimento, Povera amica! Quando vedi di sottolineo sono in modo trattato in giusto, Allora non ci chiedi più e decidi di fare lo stesso, con uno qualunque, anche brutto, anche vecchio. Per l'occasione, mi conoscerà Alberto Vesterno, non si imparca qua nel cielo. E allora mi dici, ma io con questo che mi piace pure. Ed ecco qua il mio dramma. E dove stare di casa? A barbaro dramma!